L'Infinito, by Giacomo Leopardi, read in Italian for LibriVox.org, by Leon. Sempre caro mi fu quest'ermo colle, e quest'e sieppe, che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il quarto esclude. Ma sedendo e mirando, in terminati spazi di là, da quella, e sovrumani silenzi, e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spara, e come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce, vo' comparando. E mi sovien l'eterno, e le morte stagioni, e la presente, e viva, e il suon di lei, così, tra questa immensità, sanenga il pensier mio, e il naufragar me dolce in questo mare. End of poem. This recording is in the public domain. End of poem.